Qua c'è di voglia Qua l'avevamo pulito tutto a mano la prima volta figure, sarà cresciuto il delirio No quello no, però qua era il pezzo dei rovi proprio Qua c'è di voglia Qua c'è l'unico passaggio se c'è il laga sotto è l'unico che c'è altro per passare perché non ce n'è altri, è l'unico che avevamo fatto è l'unico che c'è qua a fare tanto è tutta roba piccolina questo qua è il tunnel dei rovi non il tunnel dell'amore e se ami il trial devi passare in questi posti ecco vedi pastiglia è già fatto, l'ho preso in anticipo stavolta perché sapevo che dopo eravamo impegnati te l'ho detto che è il tunnel dell'amore, vedi che c'è anche la musichetta mica che te le dimentichi quella è una vite americana si intravede la luce si intravede la luce direi che avevamo fatto un lavoro decente è proprio solo quel pezzettino qua cacchio davvero eh davvero porca loca sarà stato richiesto cacchio davvero vedi capo un calito un calito un calito ci sono avicombo la prima